ma cielo e terra ti comprendono forse perché tu li riempi o tu li riempi ma dato che non ti comprendono sopravanza una parte di te e dove riversi questa parte che sopravanza di te dopo aver riempito il cielo e la terra ma forse tu non hai bisogno che qualcosa ti contenga tu che tutto contieni poiché ciò che tu contieni lo riempi di te davvero non sono i vasi colmi di te a renderti stabile neppure se si rompessero tu ti spanderesti ma quando tu ti spandi su di noi tu non ti abbassi ma sollevi noi tu non ti disperdi ma raccogli noi però nel colmare ogni essere tu lo riempi con tutto il tuo essere e dunque se tutti gli esseri dell'universo non riescono a comprendere tutto il tuo essere comprendono di te una sola parte e la medesima parte tutti assieme oppure i singoli esseri comprendono una singola parte più grande i maggiori più piccola i minori dunque esisterebbero parti di te maggiori altre minori o piuttosto tu sei intero dappertutto e nessuna cosa ti comprende per intero